stette a guardarlo mentre attraversava il prato. L'unica cosa che si muoveva sulla neve stava dirigendosi a passo lento e cauto verso la strada. Quando fu in cima alla salita, si fermò un attimo a prendere fiato e a guardarsi intorno. Non si vedeva anima viva, tutto era tranquillo e immobile, persino la luce che cadeva, persino la neve dava una certa impressione di immobilità. Mulinava nell'aria e si posava a terra e sui cespugli senza mai dare l'impressione che fosse estranea a quell'ambiente, come se fosse stata sempre lì, facesse parte dell'aria stessa e di tutto ciò che circondava lui. Guardando in alto, al cielo, se la sentì posare sul viso. C'era differenza tra aria e cielo. Erano un tutt'uno grigio tenue, dotato d'una luce propria, e la neve volteggiava in quel grigiore illuminato. Camminando, guardava gli alberi spogli, coi rami merlettati di neve e i sempreverdi e i cespugli anch'essi coperti e piegati sotto l'umido peso della neve. Quella quiete era nuova per lui, un silenzio mai udito e di cui non sapeva niente, ma che tuttavia stava ormai conoscendo. E benché l'aria avesse una qualità quasi tangibile, era tuttavia più leggera di prima e dava la sensazione di galleggiarvi dentro, una sensazione che lo invase dolcemente man mano che avanzava, dandogli l'impressione che ogni movimento incontrasse sempre meno resistenza. Continuò a camminare, ma il passo ora era più lento. Avrebbe voluto che quella passeggiata non finisse mai. Non voleva neppure pensare che sarebbe finita. Voleva abbandonarsi a quell'esperienza, abbandonarsi all'aria dolce, illuminata, alla neve silenziosa che lo circondava, sfiorava, gli si posava addosso coi fiocchi che gli ornavano le sopracciglia, vagamente discernibili come chissà cosa, ai margini della visione. Visione. Tutto era visione, una visione senza. Una visione proiettata tutto intorno a lui, tuttavia provata nell'intimo. I polmoni gli funzionavano meglio, il respiro era calmo, regolare, il battito del cuore distinto, disteso, le gambe sembravano più leggere, i piedi e le mani erano caldi. Quando giunse al punto stabilito, si fermò. Aveva percorso un miglio. Bisognava tornare indietro. E si girò e fece il primo lento passo del ritorno. Ripercorse le proprie impronte, le uniche nella neve. Sembravano piccole, anche se erano le uniche, non sembravano sole, abbandonate, sorrise. All'idea delle impronte sole. Come se le impronte avessero una vita propria o anche potessero riflettere quella di chi li aveva lasciate. Chissà, forse. Continuò a procedere lungo le proprie impronte con l'impressione di poter camminare in eterno. La sensazione che fin quando la neve silenziosa continuava a cadere, lui avrebbe potuto camminare lasciandosi dietro tutte le preoccupazioni, le ansie, tutti gli errori del passato e del futuro. Più nulla lo avrebbe preoccupato, perseguitato, riempito di tremiti, di paura. La buia notte dell'anima era ormai finita. Sarebbero rimasti solo lui e la soffice neve silenziosa. Ogni fiocco
avrebbe portato nella propria vita e nella propria distinta entità una particolare gioia alla quale lui avrebbe partecipato semplicemente, continuando a camminare mentre la dolce e silenziosa neve continuava a sua volta a cadere, dolcissima e gioiosissima, sì, e amorosissima. Amorosissima. Ma sì, per questo l'aria è così limpidamente grigia e viva là dove tu t'aspettavi scialbo squallore, Dio mio. Che sollievo. Sì, avrebbe potuto camminare in eterno. Gli sarebbe stato facile continuare a camminare mentre tutti i pensieri di morte sarebbero svaniti, assorbiti dalla neve. Silenziosa, andando, proseguendo, respirare gli era più facile finché neppure più si accorse di respirare, anzi, non sapeva più se respirava o no, come se l'aria lo attraversasse. E basta, ringiovanendogli il corpo senza più il processo stesso della respirazione, ben presto, pur tendendo l'orecchio, non sentì più neppure lo scricchiolio dei passi della neve, e la cosa non lo sorprese, quasi che il corpo gli fosse diventato leggero, tanto da non lasciare neppure un'impronta. Sapeva solo che poteva camminare per sempre. Allora sentì